Salve a tutti e benvenuti in questa demo di Final Fantasy XV La Platinum demo Per dare ancora più spessore alla demo Poi ci sarà la gold, la, la, la silver, la, la, ok basta Comunque come dico sempre in un video di Final Fantasy Perché a quanto pare dai vecchi risultati, dai vecchi video su Final Fantasy Oh attenzione in giapponese mi mettiamo logicamente Vi devo avvisare che se siete venuti qui per vedere una bella demo Fatta da un esperto di Final Fantasy che la prende seriamente Tutto ciò avete assolutamente sbagliato canale Quindi se volete continuare a vedere questo video E il cretino che lo fa, continuate a vedere questo video Perché se per caso lo lasciate aperto però ve ne andate per andare in bagno Ok cominciamo Saranno moltissime scene ed ecco che incominciano Ah no è la schermata prima Ok perfetto Come possiamo ammirare possiamo vedere un coniglietto cornuto Unicornuto e non coniglietto Incominciamo Non so se le scene le lascerò oppure le taglierò ma vediamo un po' Tanto ci sono già gli altri che fanno queste cose Che bella schermata Per ora solo verde Eccolo eccolo Il coniglietto unicornuto non coniglietto Che poi è più una volpe ma shh Diciamo che la texture non è il massimo Ma d'altronde è una demo quindi Volpino porta un samsung Che cos'è che cos'è E se non lo accendi non funziona Ecco gli è arrivato un messaggio Che perfetto Guarda davanti a te Si chiama Noctis E gli aspetta Ah no Noctis è il personaggio Questo lo sto sognando io E posso muovermi? Posso muovermi? A saltare e muore E' come se colpisse un muro immaginario Ma fa lo stesso Cristalli gialli Sono rupie Che belli Oh quanti sono C'è un punto esclamativo Ma che cacchio Wow E non aver paura è un gigante buono E allora chissà come sono quelli cattivi Wow Questo non è un pisolino qualunque Non hai mai dormito così profondamente Devi andare avanti e svegliarti Così potrai tornare a casa Ma non è un pizzicotto Sono salito su un Posso modificare il tempo Wow Ma come cacchio si chiama questo esserino Resta con me non ti succederà nulla Ok e me ne sto andando Un opterodattilo Abbiamo visite Bagliore di rubino Armi Bello Bello Spada giocattolo e martello di plastica Si che vinceremo Vi faccio il sederone Morite brutti Non so cosa siete Quindi brutti Ciccioni Mi ricorda tanto un'arma di Kingdom Hearts Che bello Seguimi salta senza paura Ma è morto Saltiamo È morto Non ci credo Sono diventato minuscolo E sono dentro la ciotola di questo volpino Dove si va adesso? Wow Ho sempre sognato Di essere dentro una ciotola di un volpino Bagliore di rubino Perché mi ha dato fuochi d'artificio per 10 Che figata No No Investiamo il volpino Le Le Investito Dove si derappa? Voglio farlo Voglio farlo Voglio farlo No Si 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 rompe Non ci credo Veramente Veramente Sono un ribelle Ho perso il volpino Dove cacchio è andato il volpino? Ci sono i cattivoni Investiamo i cattivoni Opsone Opla Opla Come ci morite male Mi dicono Sono degli incubi Magari avessi degli incubi così Potrei aver perso il volpino Qualcosa mi dice che devo salire qua Se andasse la retro Che figata Tanto io combatto per perdere tempo Oh eccolo Cosa mi mandi cuoricini? Qui dentro Entra forza Ok Ora sono in città Versione normale Che bello Qui da qualche parte c'è un corridoio lungo lungo Che porta al lieto fine del tuo sogno Ok Dobbiamo trovare un corridoio lungo lungo Che porti fine al mio sogno E dire che questa è la demo Di un gioco che esce il 30 settembre La miseria Per me la spagnola grazie Hai ottenuto un oggetto Martello di plastica 2 La vendetta Facciamo i fuochi d'artificio Sembra molto più una granata Ma va bene Se schiaccio questo No Vanno via Ho vinto Basta Non ci posso credere È la cosa più bella che abbia mai visto Questo vuol dire molto Se schiaccio questo No Io dopo devo registrare FIFA Ma questo mi toglie tutti i piani Allora La porta È quella scatola A chi fa gol per primo Via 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 Ho sbagliato Oh non ci credo Non riesco a tirare Gol Questo cosa fa Ah notte e giorno Ci sono anche le pozzanghere Oh il corridoio lungo lungo E questo è questo E attraversiamo il corridoio lungo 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 Ma quando è lungo Ci siamo Di solito andare verso la luce Non è una bella cosa Ma in questo caso Avanti Il lieto fine ci aspetta Wow Ma questo è il palazzo reale C'è no vabbè ma c'è C'è Wow Certo a casa ti senti sicuro Ma è davvero qui il rifugio Oh oh Questo è pure un gigante buono vero Non devi aver paura Ci penso io a proteggerti dagli incubi Tipo Oddio Oddio Ma non dimenticare Noct Nel mondo dei sogni sei tu il re Io non ho paura Oh è diventato grande Tutto all'improvviso Spada aerea e spadone Pure vampa E la miseria E la miseria E la miseria Corri Corri Forrest Corri Forrest Corri Noct Oh che bello lanciare le palle di fuoco Mi ricorda Dark Souls Oddio Fatti sotto Stavo scherzando Stavo scherzando Non mi trova più E' scemo E' scemo E' scemo Stavo scherzando Stavo scherzando Sei grandissimo No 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 Dannazione No Sono a metà vita Colpisci questo barile Scemotto Aia Aia Ti aiuto io Vieni Porca la miseria Non mi hai curato una mazza amico Wow E' vero Mi ero scordato Che avevo proiezione Eccolo Proiezione offensiva E adesso a terra amico Amico Sei a terra Mi dicono Dai che lo ammazzo Dai che lo ammazzo Dai che lo ammazzo Che cosa sto facendo Che cosa sto No vabbè Vabbè Volo Volo E ci muore E io batto Ce l'hai fatta Bravo Noct Grazie Devi uscire dal sogno In fretta Se attivi il pannello Del risveglio Passerai alla fase Conclusiva del gioco Vuoi continuare No Che cos'è questo No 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 sono un deficiente Sono un deficiente Sono un deficiente Sono un deficiente Attivati Pannello di plan No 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 L'ho ribattuto Ci ho solo messo 12 minuti Ma va bene Stavolta basta Finiamola qui Ok va bene Ma quella E' l'auto del tuo papà Ma certo E' che è il tuo rifugio Lì dentro puoi sentirti Sempre insieme al tuo papà Ti stanno aspettando tutti Grazie Ci vediamo A presto Finito così Perfetto Aspetta adesso mi ricordo come ti chiami Finalmente Oh Volpino Lo sapevo Grazie per aver completato questa demo Il sogno che appena esplorato E' solo una piccola anteprima La grande avvedura ti aspetta nel mondo sconfinato di Final Fantasy XV Dove ritroverai Noctis Ormai è diventato grande E conoscerai i suoi amici più fidati Ah quindi questo era come un DLC pre-gioco Cosa mi manda gli emoticons Vuoi ordinare Final Fantasy XV? Un attimino E quindi grazie a tutti per avermi visto Io sono XMS77 E spero che questo video Se non sono due video Ma credo che sia un video Vi sia piaciuto E ciao a tutti Ciao a tutti